Non ora. Erano i due che stavano con Baldur, i suoi nipoti. Già, Magni e Mogi, figli di Thor. Mia madre diceva che gli Aesir erano gli dei peggiori e Thor era il peggiore degli Aesir. Sarà anche un pessimo padre. Non sono più bambini. Non hanno scuse. Sindri se la caverà. Non lo vedranno nemmeno. Ah, la grande sala da pranzo. Proprio non ce la fai a trattenerti, eh? Toma! Era oltre quel muro di ghiaccio. Forza, buttiamoci! Sconfitti! Calma! Io ti... Devo passare di qui! C'è qualcosa. Vedi? Sta bene. Era meglio sparire quando sono apparsi i figli scemi di Thor. Concentrati sul... Sta zitto! Sta zitto tu! No, tu! La fatta frase! Ragiona da... Finché mi trovate noi non saremo da me. Quindi taci! Vieni a trovare! Non te lo diamo papà. Certo. Fai presto. Prendi un pezzo di scalpello e filiamocela prima che se ne accorgano. Oh. Tu. Ragazzo.
Arrenditi. Il padre di tutti lo esige. No. Bene. Questa battaglia è mia, ragazzo. Vai. E tu dove credi di andare? Oh no, fratello. Il mostriciattolo ha un arco. Ora che cosa facciamo? Cosa devo fare, fratello? Vuoi opporti a me? Qual è stata l'ultima vera sfida che abbiamo? Non ci vedo. Stai dietro di me. Perché ci cercate? Cosa vuole Odino? Non so, non mi importa. Vieni qua, pezzo santo. Basta tenere la mano. Zitto! Non chiamarmi così! Hai resistito così tanto. Riesci almeno a superare l'arco. Ho detto zitto! Calmati, ragazzo. Sembra che mi servirà un'altra lezione. Tieni duro! Scommetto che papà si perdona. Zitto! Taci. Tua madre è brutta. Ti ha sfregiato per far sì che le somigliassi. Non nominare mia madre! Non nominare mia madre. Non ascoltarlo, ragazzo. Vuole solo provocarti. I figli di Thor ti distruggeranno. Che i figli di Thor si accomodino. Testa! Scusa, ho esagerato, eh? Veniamo a prendere. Sei patetica. Stai concentrato.
Madre sarà stata una troietta per perdere quel fuoco. Ti ammazzo! Ma come? Tu non hai idea di quello che... Meglio di Montana! Gatte! Torna qui, brutto vigliacco! Che ti stacco la testa! La malattia. La febbre è tornata. No! Non è vero! Ragazzo, La tosse, il sangue. È malato, ha bisogno di Freya. No! fai piano. Ce la faccio. Bravo, ragazzo. Sto bene, vedi? Dovremmo tenerlo d'occhio. Basta. Dovrebbe bastare. Così potremo incidere la runa del viaggio per Jotunheim e arriverete a destinazione. Ah, le porte chiuse con la magia che abbiamo visto ora si possono aprire come quella dietro l'altro. Con lo scalpello potete attraversare quella porta. Hai ucciso Magni. Proprio così. Era un dio, ma l'ha ucciso. Un Aesir minore, forse, ma sì. Era figlio di Thor. Non minore, per niente minore. Ad Asgard non gradiranno. Vi ho difeso, nulla di più. Non temo giudizio. Io temo più la vendetta. Vi Che interessa dare un'occhiata? Siamo già stati qui. Da dove... non penso che il ragazzo stia bene. Non preoccupare. Allora, sbrigati. Ehi, ho appena capito che Magni non è tornato in vita. Interessante. So che gli Aesir devono trovare la loro strada per il Valhalla. Niente Valchirie, niente processo alle porte di Helheim. Forse è per questo. Auma! Di nuovo alla mano del gigante. Che posto è questo? I pescatori portavano qui il pesce e usavano questo congegno per mandarne una parte alla cucina dello Jarl. Il resto veniva messo da parte. C'è un'uscita sotto il pollice. Scopri la strada. Si muove. Forse possiamo arrivarci. C'è un'apertura. Ci arrivo. C'è una via verso l'uscita, dall'altra parte. La corda è qui.
Ciò che abbiamo fatto, scalare un gigante morto, cavalcare un martello in caduta, combattere i cattivi. Cosa pensi avrebbe detto? Che hai fatto molta strada. Grazie. E adesso? Forse Freya dovrebbe dare un'occhiata al ragazzo. No, ora sto meglio. Dovevo solo riprendere fiato. Adesso dove andiamo? Ora che abbiamo lo scalpello del gigante, dobbiamo scoprire la runa del viaggio per Jotunheim da incidere sul sommo portale e sbloccare il viaggio tra i regni fino alla terra dei giganti. La conosci? Ahimè, no! Ma secondo il serpente, i giganti affidarono quel segreto a Tyr. Tyr è morto, no? Sì, ma la sua camera segreta è qui vicino. Le porte si trovano sotto il tempio, sommerse dal lago per generazioni, finché il nostro amico serpente non si è spostato. Lì troveremo la leggendaria runa nera di Jotunheim. Potremmo esplorare ancora. Ora abbiamo lo scalpello e la camera è sempre lì. È un peccato non usare la barca. Vedremo, ragazzo. Mimir, l'ultima volta che eravamo in barca avevi iniziato una storia. Che volevi dirmi della lunga guerra? Prima di allora, gli Aesir vincevano facilmente le guerre, sebbene i Vanir infliggessero spesso danni devastanti. Entrambe le fazioni subirono perdite tremende e a molti di noi, a dirla tutta, la guerra non piaceva più, era solo uno spreco di vite preziose. Concordi, fratello? Esatto. Era ora di finirla e infine il più brillante consigliere di Odino volle trovare una soluzione più assennata. Volle negoziare la pace tra gli dei. Ci volle del tempo, ma alla fine Odino fu convinto a sposare la sua acerrima nemica, una certa dea Vanir, conosciuta non solo per la sua bellezza, ma anche per la sua padronanza della magia Vanir che Odino aveva a lungo bramato. Freya sposò Odino. E perché lo fece? Lei si sacrificò per proteggere il suo popolo, un atto d'amore. Lei si meritava di meglio, ma naturalmente la storia non si conclude qui. La camera è oltre quella serratura magica. Wow, stiamo entrando nella camera di Tyr. Eccone un altro. C'è qualcosa di là. È Tyr, però manca il pannello centrale. Credevo che Tyr fosse un dio, non un gigante. Sì, ma era amato da tutti, giganti inclusi. È stato l'unico oltre a me ad avere in dono la loro vista speciale. Ehi, chissà se i giganti hanno dedicato un trittico anche a me. Avanti. Aspetta, vieni, ti insegnerò a leggere. Non è necessario. Tu mi hai insegnato tanto. Ora ti insegno qualcosa io. Atreus. Avanti. Tu già lo parli. Leggerlo non sarà difficile. Io so leggere, ragazzo, ma non questa lingua. Sei a metà strada, quindi. Ok, le rune rappresentano tante cose. Gli dei, o gli animali, Aspetta. Oh, vado troppo veloce. Scusa, Non io... è questo. Senti questo odore? Sì, lo sento. Sembra... pioggia. Tu hai rovinato tutto. Me l'ero guadagnato quel martello. Ma ora tutti penseranno che l'ho avuto solo perché Magni è morto. Mi scherniranno. Ma se io uccido te, nessuno riderà di me. Quanto sei stupido.
Hai preso da tuo padre oppure da tua madre? Era stupida e racchia? Zitto! Non ne sai niente di mia madre. Oh, è vero. Ma tra poco ci conosceremo molto meglio. Tu sarai il mio nuovo fratellino. Non appena avrò ammazzato tuo padre. Ups, mi sa che l'ho steso. Stai dietro. No! Non è ancora finita! Fratello, sta male. Atreus. Devi portarlo da Freya, presto. Non c'è altro modo.